When it hurts like this We climb to the greatest heights Jump down and have a fight And that's all we'll ever like But that can never change my mind When it's gone Dicono che con l'allontananza l'amore cresca ancora di più Ma è il momento di connettere di nuovo le nostre realtà Da lontano abbiamo sentito il vostro richiamo Ed eccoci qua, nuovamente insieme sullo stesso cammino Siamo stati la casa di innumerevoli campioni Ma è il nostro futuro che ora illumina il palcoscenico Nuove stelle nasceranno Come gli eroi prima di loro Scrivendo nuove pagine della nostra storia Il cuore dei nostri tifosi batterà sempre forte nel nostro stadio Attraverso quelle porte bianconere abbiamo accolto una miriade di persone Ed ora che comincia il nuovo capitolo I vecchi amici si riuniscono I bianconeri ritornano sul loro trono Juve, storia di un grande amore Juve per sempre sarà Non c'è nulla Non c'è nulla Ecco il gol che ci viene riproposto da un'altra angolazione Ha scagliato il pallone in porta con una conclusione di rara potenza e bellezza Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti